Le caratteristiche della Spagna. La terra della paella, del flamenco, della movida e della siesta. Di che cosa stiamo parlando? Della Spagna, naturalmente. Con una superficie di ben 500.936 km quadrati, la Spagna è il quarto stato in Europa per dimensioni. In effetti, occupa la maggior parte della penisola iberica, confinando a nord-est con la Francia e il Principato di Andorra, a ovest con il Portogallo, a nord e sud-ovest con l'Oceano Atlantico, a sud con il Mar Mediterraneo. E non è tutto. Alcuni territori spagnoli si trovano al di fuori della penisola iberica. Le isole Baleari nel Mediterraneo, le isole Canarie nell'Oceano Atlantico e le città di Ceuta e Melilla sulla costa del Marocco. Insomma, potresti visitare il centro di Madrid, le discoteche di Ibiza nelle Baleari e le spiagge delle Canarie senza mai uscire dal territorio spagnolo. In compenso, un piccolo pezzo di Spagna è stato ceduto alla Gran Bretagna nel 700. Si tratta della penisola di Gibilterra, che separa il Mediterraneo dall'Oceano Atlantico. Secondo gli antichi, proprio sullo stretto di Gibilterra si trovavano le colonne d'Ercole, che segnavano i confini del mondo conosciuto. Ma oggi sappiamo bene che, oltre le colonne d'Ercole, c'era ancora molto da scoprire. Probabilmente, pensando alla Spagna, ti verranno in mente città assolate e con lunghe spiagge. Ma non è sempre così. Le coste settentrionali della Spagna, per esempio, sono alte e rocciose. Ma c'è di più. Se dai un'occhiata a una cartina, noterai che il paese è prevalentemente montuoso. Le pianure formano solo il 10% del territorio e si concentrano soprattutto lungo le coste. Infatti, la parte centrale della Spagna è occupata da un grande e antichissimo altopiano semiarido, la Meseta. L'altopiano è a sua volta circondato e attraversato da varie catene montuose. I fiumi, infine, hanno spesso un regime irregolare e torrentizio. I più importanti sono i fiumi Duero, Tago ed Ebro. Insomma, il territorio spagnolo non è solo ampio, ma anche decisamente vario. Di conseguenza, anche il clima cambia da regione a regione. A nord-ovest è atlantico, con sbalzi termici limitati, grazie anche alla calda corrente del Golfo. Al centro, nel cuore della meseta, è continentale arido. Sulla costa mediterranea, ovviamente, il clima è mediterraneo. Infine, alle Baleari è subtropicale e alle Canarie oceanico, con temperature miti tutto l'anno. Niente male, no? Passiamo adesso all'ordinamento dello Stato. Dal 2014 sul trono di Spagna siede il re Filippo VI. La forma di governo, infatti, è la monarchia costituzionale. Sapevi che lo spagnolo, la lingua ufficiale dello Stato, è chiamato anche castigliano, poiché è originario della regione della Castiglia? In effetti, la popolazione spagnola presenta grandi differenze al suo interno. I 46,3 milioni di abitanti sono divisi in vari gruppi etnici, come castigliani, catalani, galiziani, e a volte parlano lingue diverse tra loro. Non è quindi un caso che la Spagna sia divisa in ben 17 comunità autonome, chiamate comunidades, ciascuna con il suo governo. Una realtà così articolata non è sempre facile da gestire. La regione della Catalogna, con capoluogo Barcellona, lotta ormai da decenni per l'indipendenza dalla Spagna. La situazione è diventata ancora più infuocata nel 2017. Dopo un referendum illegale, la Catalogna ha dichiarato l'indipendenza e per questo motivo il presidente catalano è stato destituito dal governo centrale. Anche sul fronte economico, la Spagna ha dovuto affrontare negli ultimi anni parecchie difficoltà. Come l'Italia, anche la Spagna ha adottato l'euro, la moneta dell'Unione Europea. Fino alla crisi mondiale del 2008,
l'economia spagnola era tra le più floride dell'Europa. La crisi però ha colpito duramente il paese. Nel 2012 la Spagna ha chiesto aiuto all'Unione Europea per risollevarsi dalla crisi. La situazione ha iniziato a migliorare, anche se lentamente. Oggi, tra i settori di punta del paese, ci sono la produzione di olio d'oliva, agrumi e sughero, il settore secondario, favorito dalle risorse minerarie, e naturalmente il turismo. In effetti, in Spagna c'è davvero molto da vedere, a partire dalla capitale Madrid. Situata nel cuore della meseta, Madrid è a tutti gli effetti il cuore della Spagna. Non a caso, la piazza Puerta del Sol segna il chilometro zero da cui partono le strade spagnole. Un'altra splendida meta è Barcellona, famosissima per i monumenti di Gaudí come la Sagrada Famiglia. La terza città della Spagna è Valencia, con la meravigliosa Cattedrale di Santa Maria. Invece, a Siviglia, capoluogo dell'Andalusia, non può mancare una visita alla Torre della Giralda. E questo è solo l'inizio. Dalla terraferma alle isole, la Spagna racchiude un'infinità di tesori, tutti da scoprire.